L'ultimo argomento che vorrei trattare è un argomento abbastanza ampio, non è che possiamo parlare un'altra ora. Il governo Letta, qualcuno già dice Letta 2 per questi scricchioli di maggioranza, qualcuno del Movimento 5 Stelle oggi ha detto il PD batta un colpo, Grillo subito ha dichiarato mai alleanze col PD, col PDL, poi c'è sempre un suo collega, Matteo Renzi, e poi c'è una certa Fondazione Tosi. Che cosa succede a settembre, ottobre, novembre? Allora, a parte la fondazione... Qualcosa ci dirà? Allora, io penso che all'interno del centrodestra, visto che tecnicamente il centrodestra è facile che non sia più Silvio Berlusconi, e quindi il centrodestra dovrà comunque pensare a chi debba essere il futuro candidato premier, perché la sinistra, quando fece le primarie, dove facendo delle regole tarate apposta per far perdere Matteo Renzi, sbagliò, perché probabilmente avrebbe stravinto le elezioni se vinceva le primarie Matteo Renzi. Buon per il centrodestra che il centrosinistra, la nomenclatura del centrosinistra, la dirigenza abbia fatto delle regole, e stanno ragionando anche su questo anche adesso, perché la polemica all'interno del centrosinistra è ancora quella di dire quali regole facciamo, perché Matteo, che io stimo, dice le facciamo aperte come negli Stati Uniti. Le primarie non sono chiuse solo a chi ha la tessera del partito, le primarie sono per chi ci crede, chi ci crede va là e vota, esprime la propria preferenza. Invece nel centro-sinistra quella volta, e anche stavolta facilmente, costruirono le regole per dire siccome Renzi non deve vincere perché manda a casa la nomenclatura che da decenni governa il centro-sinistra, lo facciamo perdere. E ripeto, facendo il male del centro-sinistra e tutto sommato anche il male del paese, perché se ci fosse stato il ricambio politico nel centro-sinistra avrebbe forse favorito il cambiamento in generale. Ci ho detto, siccome in queste elezioni, le prossime che saranno, e forse facilmente più a breve di quello che si pensa, non sarebbe male se anche il centrodestra facesse le primarie. Perché? Perché comunque quella fu una straordinaria operazione anche mediatica. Se voi vi ricordate, per mesi tutti i mass media parlavano delle primarie del centrosinistra, se vinceva Renzi, se vinceva Bersani, e i TG facevano le notizie solo su quello. Per mesi si è parlato di quello. Se anche il centrodestra fa un'operazione che da un punto di vista mediatico è efficace, e anche da un punto di vista della democrazia interna, perché la cosa più bella sarebbe lasciare agli elettori che decidano chi è il loro candidato premier. Poi sarà uno della Lega, uno del PDL, Forza Italia, quello che sarà. Sarebbe bello che lo decidessero gli elettori, perché anche la disaffezione al voto che c'è stata e che c'è sempre di più, dovuta anche a un pessimo sistema elettorale, forse riconquisteresti un po' di elettorato e lo riavvicineresti al voto se gli dici guarda che chi viene candidato te lo scegli te anziché scegliere le segreterie dei partiti. Ecco, questa è l'idea. Quindi si candiderebbe a premier del centrodestra? Io penso che la Lega, al di là che sia il sottoscritto, che possa essere Flavio Tosi, altri 5 e altri 10 all'interno di Forza Italia, io penso che la Lega, oltre a Flavio Tosi anche altri, come anche altri all'interno del PDL, o comunque persone che abbiano questo modo di pensare, cioè governare bene, cercare di utilizzare bene le risorse pubbliche e eliminare gli sprechi di questo paese, io in questa competizione ci starei volentieri. Bene, su questa battuta io ringrazio tutto il pubblico, ma ringrazio principalmente per essere stato con noi questa sera a Cervia il sindaco di Verona, Flavio Tosi. Buona serata. Grazie, buona serata a tutti.